Ma tu non capisci o fai finta di non capire? Non ci provare, sai? Provare cosa? Io non ti sopporto più! Ma dimmi cosa ho detto! Fanno chi spostare quando ti tiro le cose! Ma cosa fai? Vieni qui! Vieni questo! No, quello no! E' questo! Digni che cosa ho fatto! Ecco, ho visto! Lo hai fatto! Ma che cosa ho fatto? Dimmelo! Siete sempre così, voi uomini! Tu mi hai fatto impazzire! Cioè, così mi dispiace moltissimo! Lo hai fatto di nuovo! Ma, ma, ma! Ah, fai lo spiritoso? Cioè, così mi dispiace!